dedicato alla giornata mondiale della poesia da la ginestra di Giacomo Leopardi qui sull'arida schiera del formidabile monte sterminator vesevo la qual non l'altro allegra arborne fiore tue cespi solitari intorno spargi odorata ginestra contenta dei deserti anco ti vidi dei tuoi steli abbellir l'erme contrade che cingon la cittade la qual fu donna dei mortali un tempo e del perduto impero parche col grave taciturno aspetto faccian fede e ricordo al passeggero or ti riveggo in questo suoli tristi lochi e dal mondo abbandonati amante e da flitte fortune ognor compagna sovente in queste rive che desolate a bruno veste il flutto indurato e parche ondeggi seggo la notte e sulla mesta landa in purissimo azzurro veggo dall'alto fiammeggiare le stelle cui di lontan fa specchio il mare e tutto di scintilla in giro per lo voto sere in brillare il mondo e poiché gli occhi a quelle luci appunto che a loro sembrano un punto e sono immense in guisa che un punto a petto l'orso un terra e mare veracemente a cui l'uomo non pur ma questo globo ove l'uomo è nulla sconosciuto del tutto e quando miro quegli ancor più senza alcun fin remoti nodi quasi di stelle che a noi paiono qual nebbia a cui non l'uomo e non la terra sol ma tutte in uno del numero infinite della mole con l'aureo sole insieme le nostre stelle o sono ignote o così paiono comessi alla terra un punto di luce nebulosa al pensier mio che sembri allora prole dell'uomo e tu lenta ginestra che di selve odorate questo campagne di spogliate adorni anche tu presto alla crudel possanza soccomberai del sotterraneo foco che ritornando al logo già noto stenderà la varonembo su tuoi molli foreste e piegherai sotto il fascio mortal non renitente il tuo capo innocente ma non piegherai sotto insino allora indarno codardamente supplicando innanzi al futuro oppressor ma non eretto con forse nato orgoglio in ver le stelle né sul deserto dove la sede natali non per voler ma per fortuna vesti ma più saggia ma tanto meno in ferma dell'uomo quanto le frali tue stirpi non credesti o dal fatto o da te fatte immortali